Ci troviamo alle spalle del palco, dove in questo momento Angelo Duro con la Puppies Band si sta esibendo per la festa del patrono Beato Costino Novello qui a Termini Marese. Ci troviamo con Giacomo Tantillo della Puppies Band. La sua esperienza qui a Termini Marese, purtroppo c'è stata la pioggia. Ciao a tutti. Sì, purtroppo dovevamo recuperare questa data di carnevale, ma insomma il tempo ci ha bloccati, però siamo riusciti insomma a fare una ventina di minuti, no, di spettacolo, però purtroppo le condizioni meteorologiche hanno permesso non ci hanno permesso di andare avanti. Io sono il leader della band Puppies Wing. Questa sera avevamo proposto uno spettacolo di cabaret concerto, quindi la musica è legata alla comicità di Angelo Duro, ormai personaggio nazionale, famoso, famosissimo. E quindi niente, il repertorio era un repertorio degli anni 20, diciamo che richiamava la tradizione Dixieland americana, la musica di New Orleans, con anche il brano anche del grande Fred Buscaglione, arrangiato dalla band. Insomma, Il vostro pezzo forte o il cavallo di battaglia? Il nostro cavallo di battaglia è In cerca di te, il brano che ha spopolato. È un brano di Natalino Oddo, però di una nostra versione abbiamo fatto un arrangiamento. È lo stesso brano che cui Angelo è partito col suo successo alle Iene, facendo il cantante senza pubblico e disturbatore, no, durante i comizi dei politici. Da lì insomma è partito tutto, quindi il nostro cavallo di battaglia è proprio questo brano. Ci troviamo con Angelo Duro, showman comico, nasci nel 2007 con Ricominciamo, grande, giusto? No. Che cos'è Ricominciamo? Allora Ricominciamo. Ci troviamo con Angelo Duro. Sono io. Ciao. Ciao. Non so se conosci la mia storia. Sentiamo. Nasco nel 2007 con Ricominciamo. Io sono Angelo Duro, ciao ragazzi, ciao. Tu come ti chiami? Francesca Giunta, io sono insieme a Francesca Giunta che nasce nel 2007 insieme. Anche. Ecco, ricominciamo. Io nasco tanto tempo fa, in realtà nell'82, quando mia madre, insomma con mio padre 9 mesi prima aveva fatto quella cosa lì. E poi sono nato io ed eccomi qua oggi, dopo un po' di anni alle Iene, a Termini Marese per questa importante festa patronale. Beato Costino Novello. Esattamente, con la mia orchestra The Puppies Wing, Pupi in omaggio ai Pupi siciliani. Insomma, non so se avete visto lo spettacolo. Sì. Perfetto, infatti sì, perché siete bagnati. Esatto. Perché non perché il pubblico suda nei miei spettacoli, ma perché pioveva. E quindi lo scherzo della natura, oltre a quello che mi ha fatto, ce l'ha fatto questa sera. Senti, ma tu le Iene sei un po' rompipalle, no? Sì, non è nella vita in generale, insomma, sono sempre stupido. Sì, vabbè, le Iene sono tutti un po', insomma, disturbatori, rompipalle, come dici tu, sì. Ti ha portato un grande successo anche nazionale. Sì, beh, le Iene è un programma seguitissimo che esiste da 16 anni, e, insomma, sono lì da un po' di anni. Da quanto? 4 anni sono le Iene, insomma, avete potuto vedere, insomma, ciò che ho fatto, no? Risposte strane. Il pubblico era molto entusiasta di questo personaggio, di questo, sì, diciamo, nuovo personaggio. Ti conoscevano tutti, anche i bambini vedevo che facevano domande. Sì, no, i bambini mi seguono perché insomma le Iene è seguito da molti giovani, per cui quello che facciamo è cattura la simpatia dei ragazzi. E poi tra l'altro, nella particolarità di questa sera, questo era un pubblico non pagante ma pagato. Li ho pagati tutti io 10 euro a testa, quindi loro hanno questo contratto che devono ridere per forza le mie battute, come tu adesso, vedi? Anche però con la pioggia sotto l'ombrello, sì, erano lì. Sì, perché pioveva e ridevano per il nervosismo. Domanda seria, sì. Cosa sognerai stanotte? Ma sogno di tutto, insomma, ho sognato di tutto, dipende da quello che mangio. Questa sera ho mangiato 12 cannoli qui a Termini Marese, quindi se non mi ricoverano per lavanda gastrica magari faccio un bel sogno, però ve lo racconto mercoledì alle Iene. A mercoledì. E con Angelo Duro è tutto, ciao. Ciao ragazzi. Sono me ne vo per la città, passo tra la folla che non sa che non vede il mio dolore, cercando te, sognando te, che più non ho. Oh,